Maltempo, centro nostro solanese in gran parte delle regioni è scattante l'emergenza gelo. Non sono previsti miglioramenti per le prossime ore su Digicom, traffico e meteo in tempo reale. Prendo un rene se interessati il telefono è il seguente e l'annuncio shock che una 55enne di Rovigo, disperata per la sua situazione economica, avrebbe dovuto pubblicare sul quotidiano Il Resto del Carlino. Spero che Gomorra vinca l'Oscar, ma non gioverà all'immagine nel mondo. Lo dice Fabio Cannavaro, ho letto il libro e credo che Napoli sia anche per non è caduto il capitano Azzurro. Per l'ultima notizia, grazie.